Bonjour tout le monde, aujourd'hui je vais vous parler du superlatif absolu e relatif en français. Come si fa il superlativo assoluto e relativo in francese? La regola è abbastanza semplice e non è troppo diverso dall'italiano, bisogna però fare attenzione ad alcune particolarità e ad alcuni utilizzi soprattutto di articoli e di irregolari che vanno considerati. Partiamo da quello più semplice che è il superlatif absolu, che si può vedere già all'inizio dello studio della lingua in francese perché è molto, è molto comune e importante. Allora, in francese il superlatif absolu si forma aggiungendo avverbi come très, bien, fort, extrêmement e così via, insomma tanti avverbi appunto di questo tipo prima dell'aggettivo. Vediamo due esempi. Ce musée est très intéressant. Ecco, molto interessante sarebbe, no? Cette fille è très jolie. Sull'uso di très, beaucoup e beaucoup de abbiamo già fatto un'altra spiegazione tempo fa. Quindi, come potete vedere, semplicemente il superlativo assoluto si forma a partire da très, fort, bien, tutti quegli avverbi lì prima dell'aggettivo. Da questo punto di vista è molto facile. In italiano, ecco, però si può anche fare aggiungendo, scusate, in francese si può anche fare aggiungendo dei prefissi di questo tipo qua come super, extra, iper, ultra, però ragazzi fate attenzione perché si usano prevalentemente nel parlato e nella lingua colloquiale, quindi non so, ad esempio ce garçon è super sympa, oppure molto usato, per carità, tantissimo, però bisogna usarlo nei giusti contesti, ok? Tu es hyper élégante aujourd'hui. Quindi allora questi prefissi vanno semplicemente attaccati all'aggettivo. Le nostre forme in italiano in issimo, che derivano ovviamente direttamente dal latino, issimus, eccetera, in francese esistono ma sono rare e ormai letterarie. La prima che mi viene in mente, ragazzi, è rare, che diventa rarissime, però ragazzi, cioè è poco usato, si può anche dire très rare, assolutamente, ma rarissime, forse un po' elegante e letterario, Al giorno d'oggi stanno scomparendo queste forme inissim, in italiano invece le abbiamo ancora. Bisogna però diciamo tenere presente che il francese ha questi utilizzi un po', un po' eleganti nelle forme letterarie, rare, rarissime, ce ne sono pochi altri comunque. Passiamo invece al superlatif relatif, che è appunto il grado massimo dell'aggettivo ma messo in relazione a un secondo elemento, come anche in italiano, non so, è la città più bella del mondo, è il ragazzo più bravo della scuola, cose del genere. Ecco, partiamo quindi da come si forma en français le superlatif relatif avec les adjectifs. Con gli aggettivi, il superlativo relativo si forma con appunto le forme di le, la, les plus oppure le, la, les moins. Attenzione che però bisogna appunto riprendere l'articolo in francese, in italiano no. Adesso vediamo dagli esempi così sarà tutto più chiaro. Par exemple, c'est la ville la plus belle de cette région, cioè è la città più bella della regione. In italiano non abbiamo bisogno di riprendere questo articolo là. In francese sì, siamo obbligati. C'est la ville la plus belle. Oppure ce sont les timbres les plus précieux de ma collection. Sono i timbri più preziosi della mia collezione. Quindi les timbres les plus précieux. Ok? Quindi francobolli, timbri, quello che è. Ecco, comunque sia, ecco, bisogna riprendere l'articolo quando si fa un superlatif relatif in riferimento a un aggettivo. Ecco, diremo dopo che il secondo termine di paragone è introdotto da de in francese, quindi come in italiano, è più bello della regione, eccetera. Quando invece il superlatif relatif riguarda un verbo o un avverbio, si usa semplicemente le forme con le plus e le moins. E quindi allora vediamo un po'. C'est Michel qui nous rend visite le plus souvent. Souvent ovviamente un avverbio di tempo, quindi ci vuole le plus davanti. Boh, punto fine, finale, stop. Nel senso che è abbastanza facile da questo punto di vista, vedete? Quindi allora rileggiamo l'esempio. C'est Michel qui nous rend visite, che ci fa visita, che ci viene a vedere, ci fa visita le plus souvent, più spesso. Con un verbo, c'est l'athlète qui s'entraîne le plus.
che si allena maggiormente, di più, ok? Ecco, noi in italiano qui invece abbiamo di più. Ecco, le plus. Di più e di meno si traducono con le plus e le moins in francese, quindi questa è una differenza importante da ricordare. Quando invece dobbiamo fare un superlatif relatif con i sostantivi o i nomi, dobbiamo utilizzare invece le forme le plus de e le moins de. Quindi bisogna fare attenzione. Il de ovviamente in questo caso un partitivo neutro, come appunto abbiamo imparato con l'article partitif nella lezione a riguardo. Quindi c'est toi qui as fait le moins de fautes, cioè sei tu che hai fatto i meno errori di tutti, sarebbe. Noi in italiano useremmo semplicemente la forma meno e più, senza il partitivo. Il francese invece esige che il partitivo venga espresso quasi sempre, quindi ci vuole le moins de faute, ok? Che sono gli errori. Dicevamo che il secondo termine di paragone è in francese introdotto da de, col superlativo, perché col comparativo invece abbiamo visto che non è così. Bisogna andare a ripassare anche il comparativo, ragazzi, ok? Quindi nel superlatif relatif bisogna introdurre il secondo termine di paragone con de oppure de apostrofe. Quindi allora, c'est la librairie la plus fournie du quartier, è la più fornita del quartiere, ok? Quindi du ovviamente una preposizione articolata formata da depuis le, ve lo ricordate? Ecco, quindi du quartier. Bisogna fare attenzione infine alle forme irregolari, perché ci sono aggettivi come al solito bon, mauvais e petit che hanno delle forme irregolari, ok? E quindi abbiamo allora, le meilleur, che è il superlatif di bon, appunto, le meilleur sarebbe il migliore, mauvais, le plus mauvais, oppure le pire, che sarebbe il peggiore, ok? Quindi abbiamo la doppia possibilità. Attenzione, abbiamo questo bellissimo petit che ci diventa le plus petit, oppure le moindre. Le moindre sarebbe il minimo in italiano, quindi è importante. Per esempio, le moindre effort, si dice il minimo sforzo, no? Ecco la prima espressione che mi viene in mente. E invece se abbiamo degli avverbi come bien e mal, diventano al superlatif le mieux e le plus mal, che diventa anche le pis, ma le pis è poco usato, si usa solo in espressioni che mi vengono in mente come tant pis, pazienza, tant pis, tanto peggio sarebbe, no? Tant pis e de mal en pis, di male in peggio, che si usano in queste espressioni qua. Altrove l'ho trovato poco, si usa le plus mal sicuramente come, diciamo, forma più comune. Donc j'espère avoir été claire. Et si vous avez des doutes, écrivez-moi sans souci. Au revoir et bonne étude les enfants.